Il mio nome è stato cancellato dall'elenco e mi hanno dato per morto. Quindi... niente di nuovo. Ridi! Ti taglierò la testa e la metterò qui dentro! Quell'uomo vede al buio. Non abbassate la guardia. Sei venuto fin qui solo per vedermi. Tu mi lozinghi. Prendetelo! Quando mi toglierete le catene, sarai morto entro cinque secondi. Voglio sapere che succede. Tempo scaduto. Sì. Lasciamolo andare. Cinque secondi esatti. Io mantengo sempre le promesse. No! Più! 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 Prendetelo! Prendetelo! Predicco! Al cinema! Grazie a tutti.